Siamo alla Baglioni SVA, tanti auguri a tutti! Auguri di buon Natale da Risalmo! Auguri di buon Natale da Tabaccaria Burlotto! Novara Calcio è una grande famiglia, la squadra, i dirigenti e gli sponsor tutti insieme per festeggiare il Natale! Auguri e buon anno! Eventi e emozioni che si possono vivere solo in queste giornate con persone di questo calibro, siete numeri uno! Oh, Novara Calcio, grandissima emozione! Numero uno, numero due, grandi donne, grandi donne! Zuma! Buon Natale dalla MRIT! Ci auguriamo che il Novara faccia comunque un seguito buono di quello che rimane del campionato! Auguriamo buon Natale a tutti, sia la squadra e anche tutti i dirigenti e anche gli sponsor in particolar modo, che siamo noi della LICORIP e tanti altri! La Color Box, anch'io auguro un buon girone di ritorno soprattutto e speriamo che Novara faccia una bella figura di quest'anno! Grazie e buon Natale a tutti! Tanti auguri di Natale a tutti i tifosi del Novara Calcio da parte dell'impresa Eroldi di Cagliate! Dal Boulé Sport Village tanti auguri, buon Natale, felice anno soprattutto per il Novara che stiamo male tutti quanti e tornate tutti in curva come ho fatto io! Auguri! Auguri di buon Natale da Costa Impianti e Forza Novara! Auguri di buone feste a tutti i tifosi del Novara Calcio! Ciao a tutti, buon Natale, felice anno nuovo per un 2014 ricco di soddisfazioni ma soprattutto ricco di bianco-azzurro! Buon Natale a tutti! Auguri di buon Natale, buon anno alla società, al Novara Calcio, soprattutto a Lazzari, agli sponsor e ai miei clienti, quelli che permettono di essere qui stasera da Camerone in fissa! Non capisco come facciamo ad essere così in tanti questa sera, sono stupito, no scherzo, c'è un motivo, ci sono tanti sponsor che seguono veramente col cuore e con passione la società! Ecco, dagli sponsor a tutti gli sportivi gli auguri di buone feste a tutti! Allora per il primo anno, per quel che riguarda noi, tanti auguri a Novara Calcio da Iser! Un augurio di buon Natale dalla nuova gruppa autoservizio! Da Europa System un buon Natale a tutti i nostri tifosi e che sia una buona annata! Sono venuto quest'anno a vedere una sola partita ed era contro il Modena, ho promesso ad Antonio Bisanti che verrò anche nella partita prima di Natale, quindi buon Natale a tutti! Buon Natale a tutti i tifosi del Novara Calcio da Silvio Immobiliare! Un augurio di buon Natale a tutti i tifosi del Novara Calcio da Exeo! Prima scena del Novara Calcio! Allora, tanti auguri di Natale a tutti i tifosi del Novara Calcio! Venite a trovarci sul sito del Novara Calcio e anche quello di Staff Millenium direi! Forza Novara! Buon Natale! Auguri! Auguri! Dalla Comoli Ferrari! Buon Natale a tutti e a tutti i tifosi del Novara Calcio! Farmacia Verdi! Per l'impresa Raso gli auguri di buon Natale a tutti noi e soprattutto a tutti i tifosi del Novara Calcio e auguri anche al Novara Calcio perché possa veramente riprendere e tornare sui fasti che gli competono! Né Erdemagni né Caccia! Che buon Natale sia! Danti auguri! Forza Novara! Augurissimi! Grazie a tutti i tifosi del Novara Calcio!